Che c'è? Sei sempre solo, vero? Eh, e allora? Non ti senti mai troppo solo? Sono un cacciatore Wow, da dove è uscito il cappello? Oh, intendi questo cappello? Basta aprire il menu principale e inserire il cappello nello slot dei cappelli Dove eravamo rimasti? Ah, sì Sono un cacciatore Sono più calmo Quando sono solo Cosa c'è? Niente, che la tua chitarra è bellissima, me la fai suonare Da dove diavolo è uscita fuori questa? Sei stata tu, ammettilo Satana, esci da questo corpo I cacciatori sono sempre soli Nel camminare per conto di se stessi attraverso montagne e foreste Ci sono alcuni che no Ma io Sono solo Io caccio Per conto mio Per giorni Continui a cacciare la tua preda Che corre attraverso il selvaggio Ti nascondi solo Nella foresta profonda Notte dopo notte Finché non perdi ogni senso del tempo E poi E poi Prima che te ne accorga Tu stesso Sarai diventato una bestia Qual è il tuo problema? Cos'è successo al tuo occhio? Il mio occhio sta benissimo Mi sta benissimo Quindi me lo tengo Sai che sono stata davvero bene questa sera Mi fa piacere sentirlo Dovresti assolutamente lasciare un bel like Di che stai parlando? Devi condividere questo video E soprattutto iscriverti a questo magnifico canale Satana Grazie a tutti